In questo video vi faccio anche la categoria dell'Apotinasia La terra in Europa è messa come Caliterepsi E come cani, melenzane, con le mie aspri a Po Santorini Polinostima, con i glicchi e con la pezzo di fluda che non lo sclerà, ma è in Poliorea Adesso vi faccio anche la violetta che fa una maggiore simile Gli hanno chiamato i miei tortelloni freschi di maricà e poi mi hanno chiamato la salsa di maricà e poi mi hanno chiamato la torta di melenzana e la mia salsa di tomata che mi hanno chiamato E' questo, eh? E' questo, eh? Mi sono chiamato, ho trovato una cosa di melenzane e il tuo piccolo pane che avevo creato la melenzana e il pane e la teglia e ci sono le mie foto e ci sono i miei prassi e ci sono i miei fratelli freschi che oreo, eh? Spiro! Opa! Perché pochi sono fatti se tutto il tempo che è passato è il tempo perso così rimane, non esiste niente più e ci sono i miei fratelli circa come sialan eARDO al nostro cuore e Allora, vado al lato sull'arrivo. Sì, mi ricordo che ora vi faccio un po' di spaghetti, un po' di penne, un po' di pasta, ma ora vi faccio un po' di tortelli, pasta fresca, e ciò che vi faccio molto in Italia, che vi faccio una cultura buona. Allora, prima che ne faccio la maccarina, faccio la salsurla, e ora vi faccio un po' di salsurla, ma vedete, per salsurla si viene un po' di salsurla. Faccio un po' di salsa melenzana, e che proteine, per nome melenzana, e vi faccio un po' di salsurla che le peste. Ho trovato la mia melenzana violè, che ne ho rea glicchi, che è il glicotero sporus. Poi, la mia salsa, la mia tomata, che melenzana. Io ti metto la palla, la mia ravioli, che ne mi sta metto antotilo. Allora, come vi faccio un po' di salsurla, le melenzane, le fettule, che ne metto la palla, e ora vi faccio le palla. le palla, le palla, e ora vi faccio le palla for Salsurla. Cosa cosa deve essere? In mezzo ho rea drogasso fresco, salsurla al pomodoro, basilico, e melenzana. Un po', che viene la mia salsa, che è una piattaca siciliana, ma non c'è molto melenzana, che ti metto. i melanzane ne sfugati per i sottotolati vada su me messa per i sottotolati travane che metà ottan inettima di canone melanzane una fisune palli tolati e ha tutto l'uomo previ proseguiamo ora prendo un vaso e faccio un lico scordo, un po' di miso, un po' di miso e un po' di miso le mie merita e la panna mangiare ora e la mena sospetti metà ottilene le mie otchie, otchie in questo telo e sottotolati, canete allora salto e come dicevo, ora voglio una cama che arrisco e meno calo pectis o posto ronaldo e se ronaldo e neri sera texia eccoci qua saltiamo vaso che i piperi d'ora proprio tutto ciò che faccio a carità eccoci qua il suo taro di nocroma che prospatò ma gli atti tolati oppo svegliete e dopo tu che te la vixi ollo tolati prospatò na micollane avvocato ora na rixi oligo alati gli atti tolati di cani ticane tolati la muppetta e exo ollo tonerò appo di melanzane eccoci qua adesso vado a parolico basilico il basilico in aftocchettini il tuo aroma fantastico e una dio triatestera per non vengono a curare si che si che non ha finito exo tolati e chiedevo a casa di vaso che parla parlo toccocchino chissò altro che co la trepo no tomata no life e amena e tomata e ne parla polisimatico fame e una vaso tomatina e si non vado a farla appunto sui melanzane e insieme per i polipi allora ora prendere la cani tra più discola anche della mattina perchè la sceggione ha l'acqua dopo il bologno prendere le cani di farla e la frume fresco poi ci sono i ragazzi poi ho fatto il cronoma allevoli per i ripetos sono levoli in modo che sono le pietà allevoli sono le dinamiche ma la cultura è le occhi quindi abbiamo fatto le allevoli Ora proseguiamo con la maccherina Questa maccherina va per l'isotero di vaso e per l'isotero di colesterino e glipos Ora proseguiamo La maccherina va per l'isotero di Napoli e per l'isotero di maccherina e per l'isotero di Alicultura Ora vediamo che la maccherina di Sofia Loren va per l'isotero di maccherina e di spaghetti e per l'isotero di Alicultura di Italia e per l'isotero di Alicultura di Alicultura Eccoci qua Passo Ora vediamo che la macchina di Alicultura e la macchina di Alicultura e la macchina di Alicultura e la macchina e la macchina di Alicultura questo è un certo con la macchina di Alicultura i maccaroni che mi sto in Emilia Romagna, io ne pure Bologna, andiamo in Emilia Romagna, Bologna, io ne più non stai, io ne ti patrita, il tuo parmigiano reggiano, il tuo prosciutto di Parma, e vabbè, o la tua maccaroni a che io per me fettuccine, tagliatelle, agnolotti, tortellini, o la tua maccarina, grana, padano, o la tua maccarina, in a poverti di cora, mortadella, nel mio caso la tua maccarina, in alatico che mi ha resipoli. Allora, ora ecco, ecco, mi avrei pochitato, ma bollete una corassa che esiste, su, a ticchia capane, da maccaroni a sospiti, bollete una corassa in una micromeccanica, e così si parla fuori, e così si parla fuori, a ticchia capane, in all'opera, ma da a ticchia mi pare a bollare la maccarina, e a ticchia, creare la mia macchinetta, legate, che vuoi dare a pulire una tendone per la tua maccarina, perno, e la teotria, come c'è? Chi ha vinto sua macciria, se non sarò la o la sospita, la devo send si una canzone mia ore a sfoglia a questo che le capri e chissi di Emilia Romagna i parconi a comi o possedossi nell'ate parconi a iades iatimono a iades canone da maccheroni la canuria generation dei canoni di ipota i parconi chineche che dovevano i megal e sghineche che canone mono simmari simmari o li mela o li mela simmari iana taferone stai statoria sono chi ha in enoreo duglia sospiti annaresi sicca sicca viene il tuo filo il tuo filo eccoci qua guarda qua ora iatimono i galloni e ora il tuo govo il tuo govo ligo il tuo govo ligo e il tuo govo ligo per il tuo govo ligo e il tuo govo ligo per il tuo govo ligo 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 e la stegnosi ligo ma io ti parmi a canone e una simmari che negli misto la proseguiamo nella mia ore sfoglia lepti ma la proseguiamo nella minina xero che diciamo che ora ecco tutto sotto stegnosi a parola poligrigola dosi mari che metto ecco di scolia i anaclino che a nego di scolia anaclino borrò navallo che l'igo a sprati eccoci qua allora atto nato fisso io a metà nel suddix d'ora tuo filo di tipo una canna me galla tortelli la canotria prebina creata o di sfoglia l'igo più coterie meccanico ok che prebina e ma se parola poligrigoli no catarisi oligopodo figliullo toalla simari sospiti anima se semmero se l'igo più drossero in e calitera allora anicotofilo provo a stagliere dei media feri gli atti a statenini ok perché abbruma una canna me caldi addomi a stagliere qua allora edo ecco tu anto tiro anto tiro per una paro e una buon eccoci qua vaso anto tiro canonico aiella di no e una nostimo anto tiro eh o chi ha fatto che in e sanna gimento vaso messa piperi che a meno maresi vaso messa parmigiano che ha fatto maresi che pao essi anacatevo domigma poligrigolo che ora ecco ti sfogliato guarda gli miso tra tortelli chilete possa prevede eh pao toena in e me cala tortelli e le me che cate antropo pane dio alti non dico parapano cate canonico antropo anine antropo dico più me cala che tria pane parapani cala iati in e me cala eccoci qua allora poligrigola pame naclino e le predica nego guarda qua ti canio vincenzo ti canio vincenzo una patata oligo pano guardatemi eh pao sta prena eh guarda qua gli anaclino grigola iati dettello una pernai aera mesa sto ravioli e otto tortello denna navale te metto che falli sasperne tutto piloni che nato tripis e te che la fighi tua era pomese a di metà paiollo tonnero mese sto maccaroni che non hai come problemata eh la figliola mese ti cazzarola allora ora pao una covo ena dio tria guarda che belli c'è sera allora da su di anna telume ravioli me caldo raviolo meno piloni pa me naclino me ta playna eh ezi de pernai tipo da den pernai tipo da tipo da messe la sua comi ha toghi netto classico raviolone che maresi maresi e così me la te la cano ta tortelli nata clino rigo calittera e si te pernai tipota pao na clino apucato nasfixo che chierna o al tutorial o tortellone volumena lemme che cappelloni e cappello antele te tortelli tortelloni i cappello tuo cappello lato che fai sto che palle tolemè che ta idea glossa che ta italica che stelle nica prevede che parma da cammino te le fteo anico tu ne roghi a dito cos'vi si prima ora è una parma da che musitane o lus vincenzo otan e go tellona per i menone tellonatego sto psichio per via afta gli atti tu anto tiro in e igra anto affino ezi metà mia ora toto raviolo perni tini grazia che malaconi che namus pai allora ecco prodino nadino mena e navrassimo e navrassimo mesasso nero ho posizionato ora che ti cano a bottino ora che metterà omegri sta pende exit defterolettana topino calette agli ossa ed ho detto prima che la caso che attuosa un cappelletto melicoforma metà nato criono che nato vallo stoccatarsi panose antico litico cartì tin ora che pernane tesseri pende ores sclereni che borumena della tavolo medibla e gli atti allo scollane io ti tornerò che chimini panno sta maccheronia borino ad ospasi o tramvrasimo e borume nato vallo me nato avraso mezzi metà nato vallo messo cadapsi per iput tesserissores antelome che otan ine sclerà nata paru me nata vallo messi c'è una tapper me anticolitico cartì navale palli da ravioli anticolitico cartì che nata gliene metto tapper che una carne afto volumena dai come mesi sto psichio per ipu tris meres ok polica la nato melico telone tesseri spende dettagliatine godruzzica non potesse dio letta che non servirmi tagnolotti da ravioli o postellesis cappelletti o agomicali terra tortelloni tortelloni qui lo tornerò vanno a paro mia spatola abbrisco vedo a pari una aracnica lettera e ne archeta megalla ovo se coppi dio of tanune iato antropo e gotora vasodio dalla dio nata fame metà si piappi amorfa piu amorfa piappi in eola amorfa in eola amorfa un po' e pistevo che tenev con lo eh dentro in quello discolo e volumena fiaxsium e toso grigora tu hai chiediti che fiaxs dio merite sterasties io mi ricordo che in realtà mi sono andata in pericolo 3 costi a penita e 3 costi a maria maccarina e in realtà allora e guardiamo il liquo di salsuna in questo liquo a gomi il vaso è l'olato io non muovo il liquo di salsuna un po' di leopanda le tene alate le tene le lenzane econe a crisi oreo alate si salsulla che mi dà e le mie salsatose griglie le mie salsatose che mi sono chiedi che ora le tomate che come valli mesi stanno le tene alate inesante le tomate econe alate allora eccoci qua crino vediamo perno del piatto perno del piatto allora vediamo vediamo la parola al tutto tortello o cappelletto ops opos aresi iasas guarda qua che bello vaso salsa vuole la salsa pomodoro eh pomodoro e melenzane a città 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 bellissimo mamma mia allora finiamo con un po' di parmigiano e donato catarrisone io ti decine te il tuo piatto viene sporco vedete lo tipo da potone catarrisone ligo guarda qua che bel piatto perno ligo vasiligo a comi signori eh massimo nasce matto da parma tappoli a pla parapoli a pla eh parapoli a pla eh dopo spanda eccomo eh i filenadamo i x anti a simena pino mia ligo più eh dimentico piccoli eh eh che poi parapolica la metto tortello eh la verità ti so farà che eh mese di cuciniamo in e parapoli sesti e creasete creasete napinoccati eh che ho scalito da questo sembra picchiolo wow che deve essere eh allora tortelli o cappelloni con ricotta salsa pomodoro basilico e melanzane e ande tocanis e la mettura eh creasote ande tocanis buoni xeris poso nostimo e di a casa di vincenzo dolorezzi o t'ospiti vincenzo cari orex cari orex cari orex vabbè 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 guarda qua guarda qua guarda qua eh guarda qua che buono uopa mia Fora Neki chiamati ciao E tu te volerà da Gesù non, come si dava ma non stiva qua Ma di cosa si pensa una volta prima di poter dire, te voglio bene Ci fa quasi paura a pensare che ti puoi innamorare, a cui si rinda un attimo Come bella cantare una canzone per te, mentre in mano si cercano E se sbagli le parole non succede niente, te guarda e torna a inventare Ma sono innamorata di te, sono paziente, sono paziente Stai nel re e ti fai giù vicino, ma vasi prima tu E allora sì, abbracciami più forte, perché pochi siano forti Sì tutto il tempo che è passato è il tempo perci, così rimane non esiste niente più Abbracciami stanotte, non mi voglio ricordare E tu te volerà da Gesù non, come si dava ma non stiva qua E tu te volerà da Gesù non, come si dava ma non, come si dava ma non, come si dava ma E tu te volerà da Gesù non, come si dava ma non, come si dava ma non, come si dava ma non E tu te volerà da Gesù non, come si dava ma non, come si dava ma non E tu te volerà da Gesù non, come si dava ma non Grazie a tutti. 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 Allora... Vaso. che è come si tratta. Adesso ho aggiungato, ho aggiungato ora, ora, ho aggiungato l'ostre in filo e ora, ho aggiungato l'Italia, non lo so, non lo so non lo so non lo so se si volete lasciare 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 e lasciare in grado o no si lasciare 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 in grado next metà delle sforze che abbiamo all'accento nero, ora facciamo la salicaria per circa 3-4 che vengono a questa ora. Ora, ora ho un po' di questo, che vi faccio un po' di questa salicaria, è il classico, vedete, è il proprio tipo di quello di questa salicaria che, in questo caso, è una cucina che è la cucina che ha creato quando si è in Italia. Ora facciamo, prendiamo tutto il frutto che è messo, come vi vedete, questo è il po' di questo tipo, in un'altra parte di oreo, in un'altra parte di un'altra parte, in un'altra parte, in un'altra parte di un'altra parte, che non si può fare, è un'altra parte di un'altra parte, questo è la situazione di l'imparmolio e si in un'altra parte, questo ora lo faccio adesso, gli altri, lo restano in un'altra parte, lo stiamo allabere, lo stiamo a fare, ora lo stiamo a fare, lo stiamo a dare almeno per 2-3 volte, to chiaramente, perché lo stiamo a pescardo, Sì, questo è un po' nero e la patata. Ecco, faccio alcune frasi. Allora, ecco come vanno. Il po' è prontato qui sotto. Ora prendiamo il piatto. Ecco, mettiamo la patata. Ora vi ho avuto le ore che vi vanno a casa. Ora vi faccio vedere tutto questo per me che ci sono i paesi e faccio vedere. Ora ti faccio vedere, faccio vedere, faccio vedere i paesi. Ora prendiamo il vostro limone. La mia canina è meno da un po' il nostro limone. Noi diamo la resina e la salata e la minina è una migma, ma si mettono l'adio. e poi dal mio limone ora mettiamo il lato e ora mettiamo il cuci ora mettiamo il lato lato il lato e poi mettiamo il lato e poi mettiamo i sottili e ora mettiamo i sottili e il colore messe questo nero mellico alati vabbè oltre a che ti ho capito di ora che ho avuto i vasi parapoli alati anine fresco che ti creasse dei navalli alati. Il tuo calamaro e i covalli mellico alati messe questo nero, tra i polipi da colochiti anche alati o poi scordo alati che di osmo e gli scappari econe anche alati che metto un po' da un po' da un po' da un'antelome toalati ma devi seguire. Allora, il tuo fisico e i tuoi navi che poi la coppia e il tuo mataglia e ti metto ora un po' da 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 un po' fresella, fresella napoletana. Ecco a me, ti ho tirato la piatta da un po' da un po' da un po' da un po' po', egli적i toglie il miniglio o lo strano e mette anche del c***o che mi dirò di fresella che ne metto il miniglio apposta che si tratta da un po'a un mo Allora sforziamo con l'italassina fresca e ora. Allora covo la tomatina, la velanidia o i datterini. Ho fatto un lago di olimo. Ora faccio la tomatina, perché anche se mi faccio un ottimo decoro del piatto, perché prima di pensare a questo, faccio un ottimo glico in oliglico, la tomatina, la velanidia, che mi interessano, ma potremmo anche mettere la tomatina canonica. Ok, ora faccio l'alate e ho vaso alati, vaso ligo scordo, ma poi ligo scordo, poi ligo scordo, ligo rigani, dopo dopo uno, e poi se ho lato dentro, la tomatina, eccoci qua, vaso ligo e le ho lato, la tomatina, la tomatina, la tomatina, la tomatina, fantastica, il bernù, il cipolle, la tomatina, la tomatina, eccoci qua, perno lighi da panda, fino al fine tipo da panno su travesi, e ora ho gli nostri messi, che ora perno dio pazzimati ligo nero ma poi ligo nero eccoci qua per un piatto gli attimi a settimi a servirmi a questo povero piatto dalla sinò esistete ora vincenzo preppi una cattarizzo da pesi che buona se cattarizzo da pesi ecco qua ma questo piatto guarda che bello il piatto allora pazzimati antelete nato spaz e deligo gli attitudini goticano gli attitudini pazzimati po les foreste negli alati in e chi alati ma deline atto che te lo evo vaso l'igualati sopazzimati vaso ligo e leo lato e zi narufixi to l o lato to pazzimati gli atti te lo naine nostimo eccoci qua vediamo se posso mettere bene e vaso in ostimies pano sto pazzimati guarda qua che bello vaso in ostimies pano sto pazzimati ottavo di talasina tomatulla o garides e come vaso in ostimies pano sto pazzimati ecco qua ligo per la pano tanto fammi eh ripetami ripota ostimies pano e no la cattarizzo ligo tagliamo ligo ma è da no guarda che bel piatto aftine eh calocherino parapoli calocherino piatto parapoli calocherino piatto toleo sinechia iati anto cane dei sospiti non pite vincenzo bravissimo vincenzo itane polinosimo bevia preppina proseguite topsissimo to machires ma meta meto tapodi de preppina to machire vete polì de preppina fichi preppetito ecco affino olivendusi a popano tetacatarizzo iati echinetinostimia ecco vede popoli che vaso in etoderma bevia doc tapodi in evari che varie che metoderma che orisderma allora tu affino oposine tu affino oreo che in omorfo eh allora i proti tuo protopiatto che come fiaxi su su ecodixi torna pamena carne tot eftoro piatto metà ieri alica mono in e gesto dio le ptana cattarizzo che ne tocca a me e sì ma la massimo ecco che mia filmo è mia ora è lennita xantià ora parella fantastica a caso l'ego de gore e gucata risi l'ego anteriore l'ego de gore guarda qua che bello ora alistina lì fantastiche tell me somi somi oreo fette somi coreatico somi coreatico ligolati pano sopra su me pano e cano e bruschetta dai come cani e di bruschetta taggetti scarro di cani o anche di scara iso seppoli ti chiedi sospiti e guai guavolo ma te lo non amacchiremo oppo smacchire avete esistono spiti che oppo smacchiremo sospiti mo tu nemmeno lì che sforza vado dopo su me scara di cani allora e ne avremo di cani sica sica aglio sanno capsi perno tocca un po di palli atto legate sotè to sotè in e simili sotare ma classico sotè in e me mono me ostreca che bollina in e me midi a bollina in e me posso parlare un po me vongole poli nostri napoli sotè vongole me sa va va a vaso me crouton me pso me si scara come soto e ne covo in e migra e il po' in e nevera ora covo ovvio il coda po di, in e voi vedete il coda po di lì che si era oh e eh, se lo mancchirevete molto felice e questo va farlo bene e se loляются so spire e mancchiremo e per questo lo dico, io lo presento anche in ebo le scrivi il coda po di scaira, perchè per farlo un coda po di scaira prepinatovrasum e ligo e non ligo prepinatovrasum e oppo signato agli os agli os e sulle opo sbini allora vaso e leolato su di cani ligo lati mi scordo ligo eh ligo panna ligo e do ecco peperoncino piccante olio con peperoncino piccante vaso che do ligo topsomi boronato gallo inettimo eccoci qua toktapodaki nato vado a fisolico vaso oktapodi calamaro e gli escappari mesi revidia prendo la tomatina ma la tavalo molto stotelos vaso che dà ostrega vedo ora dà ostrega atto che desecco pì che nasce po' d'ora ecco gratisito nero apota ostrega eh e quindi ora prepinacano di salsa ed ecco tu garitesi i garitesi che in e omo lo vado ora molto di delle fette a sigmì e quindi tu garitesi te li parapolico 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 le fco grassi le fco grassi che non è siero eh allora i garitesi e ora parapolico arano di tomatina cena dio tria io ne paro poligrigoro paro poligrigoro non è come l'olio il tuo aroma, ti dà l'asso ollo io ne paro poligrigoro che ora che panna valuta tonnerò a pota ostreca io ne ho comi ora te lo perno ando frisco e do eco li qua levi gli anacanami di salsulla io ti inesimatico che ora tu levi masime tolati namucani attivo della salsina anche se chi problema mi metto a levri vado con flour nato glielo me li conmese a sto nero a sto che vado con flour andi con palle rimasto per i poettimi perno che ligo salicaria che attagliene con la etima ligo mesa ligo salicaria andiamo e poi mettiamo e poi poi ragazzi gli anacanami il tuo guazzetto, il suo tè, il vostro pastello, il tuo piatto, guarda che bello, il tuo piatto, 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 il tuo piatto più piccantico, il tuo piatto, il tuo piatto, godo, ruba e il tuo piatto il mio pò. Ecco, mi faccio. Mi sono pronti a preparare i miei salati. La mia salata è in un po' di salata. La salata è in un po' di salata. In un po' di salata, ci sono le scopole. E' in un po' di salata. Ora, in un po' di salata, pic-tea di salzulla tochtapodi e chibini guarda qua bello croccante wow tochtapodi fantastico licolati mamma mia buonissimo buonissimo ricolati dimassetti eccoci qua perno una città e panno servito su sotè panno su psoe su psoe su psoe su psoe su psoe su psoe fantastico panno polla pita la sinà canta Napoli Napoli a mare Napoli a mare bellissima bellissima teglione a gomma e prezzemolo e si per la opose coppia e e Napoli non dico da che ne voglio di ecco i fili nata e x anti masimo masimo di orea piatta che non chiamato eh a barome mi orea birrizza x anti Allora ecco la salata di talassina che su te talassina Alla salute Alla salute Ora te lo puoi pagare Andi a toccare il tuo piatto Vincenzo Cagliore che I te lo sa E allora si Abbracciami che ho fatto Perché pochi sanno fatti Sì tutto il tempo che è passato è il tempo pezzo O se rimane non esiste niente più Abbracciami stanno Non mi voglio ricordare E tutto è valgata a Gesù Nat Che mi scendavo ma non stavo qua Ma di cosa si pensa una volta per me potete dire Te voglio bene Ci fa quasi paura a pensare che ti puoi innamorare A cui si rinda un attimo Com'è bella a cantare una canzone per te Mentre in mano si cercano E se sbagli e parola non succede niente Tu guarda E torna in ventana Ma sono innamorata di te So pazze di so pazze di te Stai nel reno e ti fai più vicino Ma vasi prima tu E allora sì Abbracciami più forte Perché pochi sanno fatti Sì tutto il tempo che è passato è il tempo pezzo O se rimane non esiste niente più Abbracciami stanotte Non mi voglio ricordare E se vede la tua pace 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 Ego, Ego, Enzo Pio Vincenzo Ego, Ego, Enzo Pio Vincenzo Ego, Ego, Enzo Pio Vincenzo Ti amo, Lucina Sero, La Maguire Bua L'Italia Arme, Pesce, Maccheroni, Piazza Fogherà Ego, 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 Enzo Pio Vincenzo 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 Uno Spaghetto Aglio Olio Sero La Maguire Bua Magica La Maguire Bua Magica Grazie La Maguire Bua Magica Ti faccio morire Ha, ha, ha.